Una rosa sul mare abbandonata, tra il fluttuare delle onde e il respiro del mare, leggermente increspato, che accarezza la sabbia tra l'odore salmastro che stordisce. Una rosa sul mare abbandonata, come fanciulla innamorata tra petali sfiniti che lacrimano e boccioli come membra cadute per un abbraccio negato e un cuore trafitto, distrutto per la fine di un amore. Grazie.